Se lo fanno, se lo fanno, adesso. Ah! Lo scutto, vediamo. Acqua, acqua, acqua. Ah! Basta, basta. Gli soldi, gli soldi. Gli soldi, gli soldi, gli soldi, gli soldi. la spugna, bagna la spugna vieni la spugna qui aiutiamo 3 2 1 hai trovate le litte? bis bis bimbe i bimbe di baricatore 3 2 2 1 3 aspetta un attimo bimbe bimbe Grazie. Grazie.